Hai stamattina cosetta che ti ho fatto fare oggi? Ti ho portato alla posta, al mobilificio, alla sarta Poi dici che non ho pazienza Che mi nervosisco facilmente che non sono collaborativo Adesso andiamo al cazzo? No, al mercato mi devi portare Hai rotto il cazzo! C'ho la palla piena Con tutti questi giri che mi fai fare Sei un profondo E tu, Bruno, e questi mobili di merda che mi fai comprare Ma guarda